su balcone e un segno di Washington. La festa del Muzzuni ad Alcalarifusi è un appuntamento imperdibile, celebrato ogni anno il 24 giugno. Questa festa rappresenta uno dei riti più antichi d'Italia, con radici che risalgono alla civiltà ellenica e al mondo contadino. Il termine Muzzuni si riferisce ad una brocca senza collo, decorata con stoffe, fiori, spighe di grano e altri simboli di fertilità. Questo rito propiziatorio è dedicato alla fertilità della terra, all'amore, alla giovinezza e al rigoglio della natura. Originariamente la festa coincideva con il solstizio d'estate, celebrato il 21 giugno, ma con l'avvento del cristianesimo è stata spostata al 24 giugno, giorno dedicato a San Giovanni Battista, martire decapitato. Da secoli elementi pagani e cristiani si mescolano in questa celebrazione, rendendola una delle più antiche e affascinanti d'Italia. La festa del Muzzuni rappresenta un vero e proprio rito di fertilità, un omaggio alla natura e alla vita. La sera del 24 giugno nel borgo di Alcalarifusi si accendono le luci e si preparano gli altarini dedicati ai Muzzuni. Le protagoniste sono esclusivamente donne che decorano gli angoli più caratteristici del paese con pizzare, tappeti tessuti con l'antico telaio a pedale e allestiscono gli altarini con piatti di grano germogliato, spighe e oggetti del mondo contadino. Il momento clou è la costruzione del Muzzuni, una brocca decorata con stoffe, fiori, spighe di grano e altri simboli di abbondanza. Dalla sommità della brocca fuoriescono steli di orzo e grano, lavanda, garofani e altri elementi simbolici. Una giovane del quartiere, simbolo delle antiche sacerdotesse pagane, porta il Muzzuni sull'altare, dando il via ai festeggiamenti. Durante Muzzuni, la festa popolare più antica d'Italia, le vie di Alcalarifusi si animano con musica e canti popolari. I cantori intrecciano chianote e ruggere, canti polifonici che raccontano la vita contadina, l'amore e il corteggiamento. È tradizione anche il rito del comparatico, un momento in cui si rafforzano vecchie amicizie e si creano nuovi legami. La festa del Muzzuni è molto più di una semplice celebrazione, è un viaggio nel passato, un rito di fertilità e di amore che si ripete da secoli. Le sue radici antiche, che uniscono elementi pagani e cristiani, la rendono una delle feste più autentiche e affascinanti d'Italia. La festa viene arricchita ogni anno da eventi collaterali e dal 2014 è entrata a far parte del registro delle eredità immateriali di Sicilia. Si incrocia il mignolo della mano destra con quello dell'amica o dell'amico e si recita così: Iritello, faciti in amare, che ne ficimo compare, soccavemo ne spattemo e giammai ne sciarriamo, compari semo e compari restamo, quando viene la morte ne spattemo.